Fratelli, sorelle, amici carissimi, la pace sia con voi. Un piccolo avviso relativamente alle Sante Messe di Natale qui a Volpiano. Saranno celebrate la vigilia di Natale 3 Sante Messe, alle 17 e alle 18, 2 Sante Messe particolarmente riservate a bambini e ragazzi e alle loro famiglie. Chiediamo a tutti gli altri di fare attenzione a questo aspetto e di privilegiare la partecipazione di bambini, ragazzi e famiglie. Alle 20:30 sarà celebrata quella che normalmente è la Santa Messa di mezzanotte, che quest'anno evidentemente non è possibile celebrare in quell'orario, alle 20:30. Il giorno di Natale saranno celebrate le Sante Messe alle ore 8, 9, 10, 11, 17 e 18. Sono tante Sante Messe per garantire una maggiore partecipazione e quanto più sicura possibile. Voi sapete, unito a questo avviso, che al termine di ogni Santa Messa ci sono dei fratelli e delle sorelle che con grande tenerezza e dedizione e fedeltà svolgono il servizio di sanificazione. Vedete che le celebrazioni sono numerose, ancora di più delle normali celebrazioni della domenica e delle feste. Allora, chiediamo a chi di voi se la sente di avvicinarsi alla sacrestia alla fine della celebrazione e dare la propria disponibilità per dare una mano, così che questi fratelli siano un po' alleggeriti nel loro servizio, ma soprattutto l'igienizzazione sia fatta quanto meglio e più veloce possibile per garantire alle persone della celebrazione successiva di poter entrare e sostare un attimo in preghiera preparandosi alla celebrazione della Santa Messa di Natale. Ricordo che l'entrata in chiesa è dal portone principale, le uscite sono ai portoni laterali. A questo unisco un ringraziamento dal profondo del cuore a tutti coloro che hanno seguito i video fino ad oggi, fino al giorno di Natale, e avviso anche che sospenderò la pubblicazione di video dal giorno di Natale, credo al 5 di gennaio. Ci rivedremo poi per la solennità dell'Epifania. E ricominceremo con alcuni video, non so quali, non so come, non so in che misura, eccetera, però ricomincerò sicuramente col Vangelo del giorno dall'Epifania in poi. Ringrazio tantissimo dei tantissimi messaggi che mi sono arrivati di ringraziamento per questo piccolo servizio. Ringraziate il Signore, benedite e glorificate il Signore perché agisce anche attraverso questo piccolo prete. Io benedico Lui perché vedo tanti confratelli e tanti religiosi e religiose che svolgono questo piccolo servizio pure loro, sostenendo e accompagnando in modo particolare, penso alle persone anziane, ammalate e sole che non possono muoversi da casa, soprattutto in questo tempo. Penso a loro con grande tenerezza e li porto nella preghiera con altrettanta tenerezza ed affetto. Sono felice e veramente benedico Dio per il bene che questi piccoli video hanno fatto e stanno facendo al cuore di tanti. Vogliamo camminare insieme, lo facciamo così come questo tempo ci concede di farlo. Al termine di questo video mi permetto ancora di darci l'appuntamento per il Natale del Signore, per potersi almeno, se non abbracciare, farci gli auguri di persona. Un abbraccio grande a tutti voi e alle vostre famiglie. Dio vi benedica sempre.